e ci recita fidarsi bene e non fidarsi è meglio. Vieni Bruno, Bruno stasera c'è un abbassamento di voce non indifferente quindi collaborerà con Marco Moraldi della Giulia, Massimo Moraldi della Giulia, scritta da lui, da Bruno Sabatini quindi è la città da lui perché sta proprio giù giù di voce, fidarsi bene e non fidarsi è meglio, vai. Fidarsi è bene ma non fidarsi è meglio. Il gatto alle prese col formaggio agganciato a Nataiola chiamo al soccorso il topo che guardinco dalla dana se gustava quella scena. Lo sai, son tempi duri e c'errei pure una gran pena che te sta ruba alla cena ma te giuro anche se ti sembro sbravo che si me vedi a dana mano stanno entrambi a farza piena. E il topo, sospettoso, pensi proprio sia quel matto che portà fiducio al gatto mentre il gatto fiducioso, e dai, conosciamo il schizio così al toglie dello sfizio non ti serve in gran coraggio per far pensi del formaggio. così, recuperato quel pochino, tocca a te, disse il felino, cedendo il topo a dopo il pasto dando prova ad esser festo, ma poi con voce breve di chi è pronto a magne e beve ci vuole onore per mantenere le parole che senza vince alcuna piena, se la viene a farza piena. Bravo! Ci tassi bene, non ci tassi meglio di Bruno Trapetini interpretare Massimo Quaranti. A dopo, grazie.